Mi arrivano messaggi chiamati come quando viene a mancare uno di famiglia, ma non uno qualunque. Diciamo Nubarenda Street, perché Diego tu lo eri, un anno maledetto. Se ne va un uomo partito da zero, un dolore enorme per tantissimi che lo hanno amato e sempre lo ameranno. Una città intera, il mondo tutto. Se ne va il dio del calcio, del genio e della sregolatezza, del o lo ami o lo odi. E in quanto essere superiore, non credi possa morire mai. E ci sarà un motivo se a un bambino che prova a dribblare e gli si dice Ua, è chi si, ma raduna. Ciao Diego, sarai eterno.